10 5 4 3 1 Vai! A sinistra 3 chiude Subito la destra 3 Non tagliare Per L'acceno a sinistro E 50 E la sinistra 4 meno meno Per La destra 4 Taglia Sporca Subito La sinistra 4 meno meno lunga Per la destra 3 50 E destra 4 Per attenzione Arriva il tornante sinistro Arriva il tornante sinistro 50 Acceno a destra Per acceno a sinistro Per tornante Destro Lascia In Sinistra 4 più 30 E destra 4 più 70 Sinistra 4 più In Destra 4 meno Taglia Tieni subito La sinistra 4 Subito La destra 3 meno Non tagliare Per L'acceno a sinistro E subito L'acceno a destra Subito L'acceno a sinistro Per Aspetta la sinistra 4 lunga Tieni tutta piena E subito il tornante sinistro Per La destra 3 più Lascia 50 E destra 3 più Chiude Per l'acceno a sinistro Per la sinistra 3 meno meno Per la destra 3 più Più corta Subito La sinistra 4 più Più E acceno a destra Subito Tondo Re Tornante destro Lascia Per La sinistra 4 più 50 E l'acceno a destra In sinistra 4 Subito il tornante La destra 3 Non tagliare Subito la sinistra 3 più Tutta piena 50 E tornante sinistro aperto 70 E il tornante destro Bravo Per la sinistra 4 Per la sinistra 4 Per a rail Anticipa La sinistra 3 più Per la destra 4 Per la destra 4 meno meno Subito l'acceno a sinistro 50 50 E anticipa La sinistra 3 più più Apre lunga 50 E acceno a destra 30 E attenzione La destra 3 Per la destra 3 meno meno Chiude E subito la sinistra 4 Per la sinistra 4 meno meno Lunga 4 meno meno Lunga lunga Due volte lunga 30 Sinistra 4 30 Sinistra 4 Tieni subito Attenzione La destra 3 più Per l'acceno sinistro E acceno destro E per la sinistra 4 più Per la destra 4 Meno meno Lo dobbiamo Non tagliare Subito la destra 3 Per l'acceno sinistro 50 Vedi Attenzione La sinistra 4 Subito la destra 3 più Più sporca Per la sinistra 4 E destra 4 più Suttosso Subito la sinistra 4 E attenzione La chicane Entra sinistra 3 scambi Entra sinistra 3 scambi Dai Acceno destro Suttosso Stai destro La destra 4 meno Non tagliare 50 E la destra 4 meno meno Subito la sinistra 4 meno meno Chiude 50 E al cartello La sinistra 4 meno 50 E sinistra 4 Subito la destra 4 meno meno Che 30 su video 2 più più Non tagliare sporca Destra 4 70 E sinistra 2 più più 2 più più Subito l'acceno destro E subito la sinistra 2 più più Non tagliare 30 E destra 4 più Non tagliare 4 più Non tagliare Al muro La destra 3 Non tagliare Per la destra 3 più più Subito la sinistra 4 meno meno Corta E attenzione Alla sinistra 2 meno Chiude molto non tagliare Chiude molto non tagliare Dai bravo Per l'acceno destro 4 meno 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 4 meno meno Attenzione non tagliare sporca 50 Rotti E la destra 3 più Per la sinistra 3 meno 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 subito aspetta la sinistra 2 più sporca non tagliare 2 sporca non tagliare dai pushing ora eh dai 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 subito la destra 3 più più 50 e la sinistra 4 70 e la sinistra 3 più più non tagliare subito la destra 4 meno subito la 4 meno eh 70 e la destra 4 attenzione diventa 3 più più subito la geno sinistro per aspetta molto la sinistra 3 più più 3 più più aspetta la molto 50 e la destra 4 meno sporca non tagliare 4 meno sporca non tagliare 30 e sinistra 3 chiude 3 chiude subito la geno destro subito la sinistra 3 più più corta 50 e destra 4 meno meno subito la geno sinistro eh per la sinistra 4 meno meno che chiude a fine subito la destra 4 meno meno lascia subito aspetta la destra 3 aspetta la destra 3 eh dai dai subito la sinistra 3 meno meno non tagliare subito la geno destro e subito la sinistra 3 più lunga lunga 3 più lunga lunga subito la destra 3 più lunga chiude lunga chiude 30 sinistra 4 più e subito la destra 4 che chiude 3 più chiude 3 più eh subito brutta la sinistra 2 più corta in a rosso la destra 2 subito la sinistra 3 corta 3 corta e subito la destra 3 per la destra 3 meno meno per la sinistra 3 meno meno apre 30 e destra 3 più più corta 30 sinistra 3 più più corta eh 30 sinistra 4 chiude subito la geno destro per la geno sinistro e array la sinistra 4 meno meno 4 meno meno subito la geno destro e attenzione aspetta la sinistra 2 più aspettala la 2 più eh subito la sinistra 4 meno meno 50 e destra 4 meno meno chiude molto non tagliare chiude molto non tagliare subito la geno sinistro e subito la destra 3 più più lunga non tagliare per attenzione alla destra 2 sconnessa alla destra 2 sconnessa 30 sinistra 3 più più non tagliare dai subito la destra 3 sconnessa destro subito la destra sinistra 4 meno non tagliare subito la destra 3 più per la sinistra 3 più più non tagliare 30 3 più più non tagliare 30 e la destra 4 meno lunga chiude 4 meno lunga chiude subito attenzione la sinistra 2 lunga 2 lunga per la sinistra 4 meno meno e subito la destra 4 subito la destra 2 subito la destra 4 subito la destra 2 per dai sinistra 4 più non tagliare 4 più non tagliare per l'acceno destro subito l'acceno sinistro e subito l'acceno destro subito la destra 4 e subito la destra 4 meno meno subito la sinistra 4 4 meno meno dai subito la sinistra 4 per sinistra 4 meno meno subito attenzione anticipa Dondo Rail la 3 più più apre a fine subito la destra 3 50 e la sinistra 3 più non tagliare 3 più non tagliare per la destra 4 più che diventa 3 4 più 3 3 più non tagliare destra 4 più che diventa 3 questa per attenzione la sinistra 3 meno meno lunga dai 3 meno meno lunga 50 e destra 4 meno subito la sinistra 3 più più lunga chiude subito il tornante destro 100 aspetta la la destra 4 che chiude 4 meno meno chiude 4 meno meno subito l'accento sinistro subito la destra 4 meno per la destra 4 subito la sinistra 4 più rotta dai subito la destra 4 meno lunga basta è finita e attenzione la sinistra 3 buono lì sì sì subito l'accento sinistra 4 meno meno almeno i Grazie a tutti.